Prima devi guarire la schiena. Come lo sa? Era il medico della prigione. Un morfinomane che si è inimicato delle persone potenti. Compreso il tuo amico con la maschera. Come? Molti anni fa ci fu una pestilenza. Alcuni detenuti aggredirono Bane. I maldestri tentativi del dottore di porre riparo ai danni lo lasciarono in perenne agonia. La maschera gli tiene a bada il dolore. Bane è l'innocente di cui parlavi. È nato qui. La leggenda dice che c'era un mercenario al servizio di un signore della guerra. Si innamorò della figlia di questo signore e lo sposò in gran segreto. Quando il signore lo scoprì, il mercenario fu condannato a questo pozzo. Ma poi la sua condanna fu mutata in esilio. Il mercenario capì che era stata la moglie a intercedere per lui. Quello che non poteva sapere era il vero prezzo della sua libertà. Lei prese il suo posto nel pozzo. La donna era gravida del mercenario. Il candore non può fiorire sottoterra, deve essere schiacciato. Un giorno ho di chiudere la cella. Ma l'innocente trovò un amico, un protettore, e spiegò agli altri che la sua purezza era la loro redenzione, andava apprezzata. La madre fu meno fortunata. Questa prigione di Bane ora non vuole che si sappia questa storia. Hai una vertebra che ti sporge dalla schiena. La rimettiamo a posto. Resta così finché non stai in piedi. Non pensavi che sarei tornato, Bruce? Te l'ho detto che sono immortale. Ci ho visto morire. Oh, molte forme di immortalità. Un tempo avevo una moglie, il mio grande amore. Un giorno me la portarono via. Eri tu il mercenario. Bene, tuo figlio. Il tuo erede. Un erede che si assicuri che la setta delle ombre compia il suo dovere di ristabilire l'equilibrio della civiltà. No. Tu stesso hai combattuto la decadenza di Gotham per anni, con tutte le tue forze, tutte le tue risorse, tutta la tua autorità morale. E la tua unica vittoria è stata una bugia. Adesso puoi capirlo. Gotham non si può più salvare, no. Bisogna aiutarla a morire.